Ok, gira di qua Bella a tutti ragazzi, io sono Aleblitz98 E benvenuti in questo nuovo vlog Il primo vlog del mio canale Qui insieme a me c'è Kryonor, io ragazzi mi sto cercando C'è il nostro ostite Brando Che oramai non ha neanche E c'è Blacksgame qua E oramai non ha neanche più il nostro canale Ah io ero Tutto negro Ha chiuso lui, ci dispiace No ma io ogni tanto se c'è qualche Qualche cosina, contattatemi Io sono con voi Mi organizzo con voi Sono le macchine che ci vogliono uccidere Vai Sono le zanzale di merda Ok ragazzi Domani, allora Questo è il vlog del mio compleanno Essendo che tra poco il mio compleanno Lo voglio festeggiare con mio bro Con un ragazzo della company Che faccio parte Tu io sono il suo migliore bro? No, ce l'ho già mio Mi spiace Questa notizia Sono il migliore amico Ma come è Lui che è stato il primo Ragazzi Il primo che mi ha contattato Per questa cazzo di serata Ecco Infatti Già a prescindere Dovevo uscire con lui Da solo Insieme Fai pure i bacini Chi è che ti ha aiutato A fare tutte le cose Per il tuo canale Infatti ti voglio bene Sti coglioni litigano sempre Ecco vedi Mi rifiuto Trovami un cestino Lì dentro Dentro il cestino di rizzo Su Testa dentro Scusa Io mi rifiuto Conosci Depo 32 bit Fa schifo Niente Nessuno che conosce Guarda cosa ha detto lui Si sta Picchiatelo Dopo questa Si sta rifiutando Conosci Depo 32 bit C'è la merda dentro Allora tra poche ore ragazzi È il mio compleanno Quindi questo sarebbe tipo un vlog Per Grazie a loro Che passo almeno il compleanno Insieme a qualcuno Cioè Stasera non è il mio compleanno Però è domani Domani c'è la mia Tra due ore praticamente Quindi bordello Tra due ore faccio 17 anni ragazzi Se questo video Arriva a 5 like Vogliamo il vlog con la sua tipa Domani A 5 like 5 like Oggi mi faccio Ora vado io Lui C'è Brando Brando Altra gente E C'è un coglione Se questo video arriva a 5 like ragazzi Domani faccio il vlog in camera Mentre gioco con l'Xbox Con la mia tipa E oltre che Xbox No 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 Gioco con l'Xbox Con la mia tipa Mentre mio fratello Ci registra Ci chiama zombie in due E voglio vedere Vogliamo la Whisper Challenge Con la tua tipa La facciamo in tre La facciamo in tre No Vogliamo la Whisper Challenge Con la tua tipa Io mi creo 8 account 5 account Puzzoli Per mettere In tre Che figlio Di sua mamma Allora Disiscrivetevi A Crion No Mia sorella Mi ha detto Mi voleva cancellare Il canale Mio papà Non ha YouTube E mia mamma Altre Sono regine Scusate Poi Zulli Che sono gli altri dieci Cioè Vabbè ragazzi Se arriva a 5 video Faccio la Whisper Challenge La mia tipa 5 video 5 video Mi piace Mi piace Oh Faccio la Whisper Challenge Arriva Yaya Che ti urla addosso Black Black and wild Saluto Black and wild Che non so Perché non si è fatto vedere Stasera È attaccato al pc Questa è cattiveria Te lo giuro È razzismo È razzismo Il più nero Moiseggio Oh Brotti Immagini se svolta qualcuno Con il cespuglio lì Eh va bene C'è un cespuglio lì Che è inquietante Riprendiamo questa scena Ragazzi ma sapete Quanto gli voglio prende Mi pungi con la barbetta C'è la barbetta C'ho 17 anni Finalmente mi sta crescendo Vuole brene Vuole brene A brandy C'è 17 anni Non c'è neanche la barbettina C'è 17 anni In serio Non c'è la barbetta Perché ti ho aiutato tu Per tutto il tuo canale Oh ma vuoi stare qui Non mi ringrazio manco Cosa Scappa Scappa sfigato Scappa Stai con le capezze Allora perché ti hai tagliato i baffi Stai bene nei baffi C'è il codino Vabbè dai Ragazzi Quindi Boh Allora Se questo video arriva a 5 likes Faccio la Whisper Challenge Con la mia tipa domani Attraverso la strada Adesso rientriamo Con paura Ok ragazzi Spero che questo vlog vi sia piaciuto Un saluto da Kryonor Bella raga Un saluto da LeBlitz98 Un saluto da Brando Che ogni tanto mi chiamate Che vengo con voi A fare qualcosa Tranquillo Allora vediamo Poi settimana prossima Se riesci a fare qualcosa Il special guest Dei canali È sempre mio ospite speciale 5 mi piace per il video Con la mia tipa domani Un saluto Da Blacksoldo Game Blacksoldo Game Boom ragazzi Al prossimo video Lasciate 5 pollicioni su Ciao ciao